La spesa per la sanità assorbe quasi il 60% del bilancio della Regione. Dopo aver assicurato un buon livello di cura, la Regione negli ultimi anni fa sempre più fatica a garantire le prestazioni e ha accumulato criticità e ritardi. Già la Giunta Tondo aveva erroneamente tentato di riformare l'assetto della sanità, partendo dall'abolizione dell'agenzia regionale, lasciando una sanità allo sbando. Ma la mazzata finale è arrivata dalla furia riformatrice della Serracchiani, attraverso una riforma calata dall'alto. Le aziende sanitarie, infatti, sono state ridisegnate in base a una spartizione politica del territorio, senza tener conto dei percorsi di salute necessari ai cittadini. Questo è l'ospedale di Gorizia, che si divide su due sedi, questa di Gorizia e quella di Monfalcone. È quello che ha visto per prima la scure del taglio dei punti nascita da parte della Giunta Serracchiani. La carenza di personale qui a Gorizia ha portato dei disagi evidenti ai pazienti, in quanto nel fine settimana per sopperire a questa carenza vengono trasferiti e spostati in altri reparti per garantire loro l'assistenza necessaria. Dare risposte di salute alle persone che vivono in montagna è diverso rispetto a quanto si fa in pianura. Anche se si riesce ad arrivare col treno a Gemona, dalla stazione che dista circa 3 km, non c'è nessun mezzo pubblico che collega questa struttura. Il direttore ci ha raccontato che sta cercando di convincere un po' le amministrazioni locali a togliere tutti i cartelli stradali che indicano l'ospedale, perché questo non è un ospedale. Si chiama Presidio Ospedaliero per la Salute. Non possono essere dati i servizi che sono normalmente dati in un ospedale. I CAP, i centri per l'assistenza primaria, sono aggregazioni di medici di medicina generale, pediatri di libera scelta, specialisti, medici di continuità assistenziale, che dovrebbero H24 prendere in carico i pazienti cronici. Sono stati inaugurati il 13 dicembre del 2016. Andiamo a vedere come stanno funzionando. Chiuso. Questi spazi attualmente sono utilizzati dagli amministrativi che erano al piano sottostante, perché a seguito di alcuni lavori di strutturazione si sono formate delle crepe ovunque, sia nel pavimento che nei muri. Adesso siamo all'ospedale maggiore, dove dovrebbero essere attivi il CAP del distretto 2 e il CAP del distretto 4. Vediamo se almeno qui troviamo qualcuno. Anche qui non ci risponde nessuno. A un anno dall'inaugurazione ancora i CAP non sono attivi. Appena entrati in Consiglio regionale abbiamo chiesto i dati sulla sicurezza di tutti i punti nascita, ma come al solito non ci hanno mai risposto. Solo dopo le elezioni europee, il Partito Democratico, in contrasto con la sua stessa base, ha confermato la previsione di Lega e Forza Italia di chiudere il punto nascita di Gorizia e di tenerne aperto solo uno tra Palmanova e La Tisana, senza mai assumersi la responsabilità di scegliere quale. Ho scritto al Ministero per avere delle deroghe. L'unica deroga che mi è stata concessa è stata Tolmezzo per questioni legate all'area della montagna. Tutte le altre richieste, compresa La Tisana, mi hanno detto di no. La Tisana è l'emblema della mala politica applicata alla sanità. Cioè, tutto quello che non si doveva fare alla Tisana l'hanno fatto. Hanno fatto le sale parto nuove, hanno fatto un reparto addirittura dedicato, nuovo, mai inaugurato, riscaldato e climatizzato per 4 anni. Nel 2016 lo sospendono facendo finta di non avere pediatri. Ci vengono a raccontare in consiglio comunale che hanno chiesto la deroga al Ministero, che è cattivo il Ministero, la Regione vorrebbe tenerlo aperto, ma il Ministero dice di no, poi scopriamo che non è vero niente, che la deroga al Ministero non è mai stata chiesta. Le sale di Palmanova sono a norma con i ricambi d'aria? No. No.
È veramente allucinante quello che è successo attorno a questo reparto. I bambini sono nati per la strada, i bambini sono nati scortati dalla Guardia di Finanza, è già successa questa cosa qua. Una donna di Lignano deve farsi 60 km, mentre altre donne hanno 3 pediatrie, 3 punti nascita nel giro di 25 km. Non dovremmo essere arrabbiati? Sono 5 anni che siamo arrabbiati. Dopo aver varato un piano dell'emergenza-urgenza che si discosta dalla normativa nazionale, l'assessore Telesca il 21 marzo 2017 dichiarava: la centrale unica delle emergenze sanitarie, con sede a Palmanova, sarà attivata quando tutte le verifiche tecniche daranno garanzie totali, senza fretta, senza alcun desiderio di partire a tutti i costi prima di altre regioni. Ovviamente la fretta c'era ed era dettata dalla volontà di raccogliere consenso, dimostrando di essere tra i primi in Italia. Il piano dell'emergenza-urgenza è stato realizzato con dei dati probabilmente inesatti o non analizzati completamente, e questo si è visto proprio in riferimento agli standard nazionali. Cosa ha provocato questo? Che alla fin fine la medicalizzazione del territorio non esiste. La percezione che abbiamo noi operatori sul campo, i tempi di intervento si sono allungati. Qualcuno dice raddoppiati, qualcuno dice triplicati. In città non arriviamo entro 8 minuti nell'80 e passa per cento dei casi, e in area extraurbana, dove dovrebbero essere 20 minuti, anche lì non arriviamo nei tempi giusti. Arrivare dopo gli 8, dopo i 10 minuti su un arresto cardiaco significa non poter assolutamente fare la differenza fra vita e morte. Per la prima volta in questa regione l'elisoccorso vola di notte. No, è già chiuso il progetto, dalla Tisana hanno già fatto il primo viaggio di collaudo. L'elisoccorso notturno non è ancora stato attivato, assolutamente. Resti in attesa, la sua chiamata sarà trasferita al primo operatore disponibile. Ho provato a fare la prenotazione online, ma mi dice che non lo posso fare per questa ricetta. Ho messo tutti i numeri, ho seguito le istruzioni, ma... Sì, questo è quello che c'è. La carenza drammatica di personale e l'apertura ridotta degli ambulatori comportano tempi di erogazione lunghissimi, anche quando le tecnologie diagnostiche, come la TAC o la risonanza magnetica, sarebbero disponibili. Inevitabilmente si finisce per incentivare la sanità privata, togliendo qualità ed efficienza al servizio pubblico, che invece dovrebbe essere una priorità assoluta. Su questi punti abbiamo sollecitato a più riprese e con atti ufficiali l'assessore Telesca per cercare un confronto, ma abbiamo ottenuto soltanto risposte vaghe ed imprecise. È chiaro che non c'è volontà di dialogo perché le scelte attuate sono evidentemente di natura politica. Il quesito viene ritenuto da questo Consiglio regionale non ammissibile. Per cortesia, ritirate i manifesti.